Grazie caro padre Bruno, avete capito che siamo molto amici e fratelli. E adesso dunque è indispensabile per seguire questa conferenza avere questi due fogli. Allora controllate che avete i due, c'è la poesia e c'è testi in prosa. Rimangono ancora alcuni giù se qualcuno non ha i due fogli e se non li avete mettetevi accanto a qualcuno perché sarà impossibile seguire senza questi due fogli. Dunque anch'io cercherò di rispettare il tempo e l'intenzione sarebbe quasi di una introduzione soprattutto a questa grande poesia di Teresa di Lisieux di cui si è già parlato e che ho ritradotto interamente dal francese. Dunque è una traduzione inedita che è veramente fedelissima al testo originale. Dunque se qualcuno non ha il testo, anche qui, vedo, e altrimenti dico seguite con qualche vicino. Ecco. Allora prendo il foglio in prosa e questa introduzione, il clima cristocentrico e mariano della vita e dottrina di Teresa. La teologia di Teresa è perfettamente unificata, semplice e ricca. Sta tutta nell'amore di Gesù, vissuto con Maria nella Chiesa, nutrito dall'Eucaristia e dalla Sacra Scrittura. Direi lì vedete l'amore di Gesù con queste componenti, dunque Maria, la Chiesa, l'Eucaristia, la Scrittura. Si può dire che tutto è cristologico, tutto è ecclesiologico, tutto è mariano e eucaristico. La sua vita mistica, sempre vissuta con Maria, è tutta di fede, speranza e carità, a dei livelli nuovi e estremi di intensità. E anche la piena realizzazione della sua umanità femminile come sposa e madre, figlia e sorella. Attenzione, non solo bambina, una donna pienamente realizzata come sposa, madre, figlia e sorella, che lei esprime simbolicamente come le quattro corde del suo cuore. Alla cugina scrupolosa, Teresa raccomanda la comunione frequente e l'amore illimitato della Madonna. Le sue parole: non temere di amare troppo la Santa Vergine, non l'amerai mai abbastanza e Gesù sarà molto contento perché la Santa Vergine è sua madre. Una lettera del noviziato. Vedete, è il vero senso del nunquam satis de Maria. Non si ama abbastanza la Madonna e Gesù è contento. È il clima cristocentrico e mariano di tutta la sua vita. E lì cito una strofa di una delle sue prime poesie che dà perfettamente questo clima mariano. O Vergine Immacolata, sei tu la mia dolce stella, che mi doni Gesù e mi unisci a Lui? O Madre, lasciami riposare sotto il tuo velo soltanto per oggi. Quindi la semplicità, ma tanta profondità in queste parole. Sempre Gesù al centro. Maria, tu mi doni Gesù, mi unisci a Lui. Simbolo della stella e riposare sotto il velo di Maria. Ritroveremo questo grande simbolo in Teresa e vivere il quotidiano. La teologia di Teresa è narrativa e simbolica. Conviene dunque seguire il filo mariano della sua vita con alcuni testi più caratteristici, ci sono anche tanti altri. L'ultimo sarà la sua poesia Perché ti amo, o Maria. La poesia 54 che è la sintesi di tutta la sua profonda e originale mariologia che si può caratterizzare così: Maria è la più grande perché è la più piccola. Allora così ci sono due parti nella mia esposizione. Primo questo filo mariano, seguiamo questi testi e la seconda parte sarà guardare, certo brevemente, questa poesia. Ma direi proprio ci avviciniamo alla festa dell'Immacolata e vorrei soprattutto lasciarvi questa meravigliosa preghiera di Teresa, veramente che ci fa entrare attraverso il cuore di Teresa nel cuore stesso della Madonna. Il filo mariano della vita di Teresa, e vedete, ho indicato, non avrò il tempo di leggerli, ma leggeteli tutti attentamente.
Teresa affida a Maria la redazione della storia di un'anima nel prologo del manoscritto A. Vedete, prima di prendere la penna mi sono inginocchiata davanti alla statua di Maria, quella che ci ha dato tante prove di predizioni materne da parte della Regina del Cielo per la nostra famiglia. E l'ho supplicata di guidarmi la mano affinché non tracci una sola riga che non le sia gradita. Poi, aprendo il Vangelo, il mio sguardo è caduto su queste parole. Gesù salì sul monte, chiamò a sé quelli che volle ed essi andarono a lui. Vedremo esattamente lo stesso nella grande poesia di Teresa, la preghiera a Maria, ti amo Maria, e immediatamente l'apertura del Vangelo. Dunque la Madonna del sorriso, avete tutte le foto in questo bel libro. Allora, il racconto del sorriso della Madonna, sempre nell'autobiografia, manoscritto A, un racconto molto bello, una grazia fondamentale, fondatrice, possiamo dire anche una grazia mistica. La bambina di 10 anni ha questa profonda malattia psicologica causata dalla morte della mamma e quella ferita che si è riaperta quando la sorella Paolina è entrata al Carmelo brutalmente, senza prepararla, e come l'aveva scelto come seconda mamma, è stata come vivere una seconda volta la morte della mamma. Allora vi raccomando, leggete attentamente questo testo molto bello, il simbolo del piccolo fiore, che non è ridicolo, è un simbolo profondamente biblico, evangelico. Gesù dice guardate i gili del campo, un simbolo dell'umanità nella condizione terrena, l'aspetto della fragilità. Uno dei grandi tesori di Teresa, una mistica della fragilità, anche della bellezza. Salomone non vestiva come uno di questi gili del campo. E allora descrive poi la Madonna come un sole, attraverso questa immagine, e questa esperienza molto semplice e bella del sorriso della Madonna. E credo che non si deve, niente in Teresa si deve interpretare come grazia straordinaria o visione. Penso che ciascuno di noi ha vissuto nella sua vita qualche esperienza di questo tipo, momento di dolore e di sofferenza, rivolgersi alla Madonna o nella propria stanza o in qualche santuario mariano, sperimentare questa tenerezza materna di Maria. Solo Teresa aveva capito che non doveva dirlo a nessuno, ma è obbligata di dirlo alla sorella Maria, che deve dirlo alla sorella che è carmelitana, che deve dirlo alla comunità, e quella diventa un disastro, perché le suore fanno delle domande indiscrete alla bambina, pensano che era una visione, c'era Gesù bambino, eccetera, e Teresa pensa ho mentito. E dunque diventa per lei un motivo di sofferenza, vedete, lo dice alla fine del suo racconto, e avrà la conferma di questa grazia nell'altro testo che vedremo, il racconto a Nostra Signora delle Vittorie. E farà sempre riferimento a questo sorriso della Madonna, la Vergine sorridente, non solo la Madonna che piange, vedete, ma anche la Madonna sorridente. Prima comunione e consacrazione a Maria, c'è un rapporto profondissimo in Teresa tra Maria e l'Eucaristia è il vero corpo nato da Maria Vergine, e dunque vi ho dato lì il racconto sempre nel manoscritto A, la prima comunione, questo bacio di amore, l'unione mistica, l'unione con lo sposo per Teresa Lisieux, è semplicemente la comunione eucaristica. Papa Benedetto ha parlato di questa mistica del sacramento più che tutte le estasi. Non c'è niente di più grande, non c'è una unione mistica più alta che quella della comunione eucaristica pienamente vissuta. E dopo il pomeriggio Teresa pronuncia al nome delle sue compagne la consacrazione alla Madonna, e vedete le ultime righe sulla seconda pagina. Non era forse lei, Maria, che l'aveva guarita con un sorriso visibile? Non era stata forse lei a deporre nel calice del suo piccolo fiore il suo Gesù, il fiore dei campi, il giglio della valle? Come tanti santi, quando Teresa fa la comunione, è come ricevere Gesù, il corpo di Gesù, dalle mani di Maria, il simbolo del fiore applicato a Gesù stesso. Allora il racconto molto bello della visita, una grazia ricevuta nel santuario mariano di Nostra Signora delle Vittorie. È un argomento di cui spesso abbiamo parlato con padre Bruno. Teresa è una mistica del popolo, una mistica per tutti,
una vita mistica che tutti possono vivere senza niente di straordinario, Papa Francesco insiste molto sui santuari mariani come luoghi di incontro con Dio per il popolo di Dio. Allora, questo avviene a Parigi, nel santuario di Nostra Signora delle Vittorie, un testo che mi tocca profondamente perché sono parigino. Questa basilica di Nostra Signora delle Vittorie è il luogo della conversione dei miei genitori, che erano tutti e due calvinisti. Ho avuto una santa mamma, poi mio padre ha seguito. Per questo noi siamo stati battezzati nella Chiesa Cattolica. Ho celebrato la prima messa in questa chiesa di Nostra Signora delle Vittorie e anche ho celebrato il funerale di mio padre in questa chiesa. Dunque è un luogo che mi è molto caro e per questo direi non posso leggere superficialmente questo testo di Teresa. Allora ritengo solo la parte centrale di questo racconto, perché è profondamente teologica. La Madonna mi ha fatto sentire che era veramente lei che mi aveva sorriso e mi aveva guarito. Ho capito che vedeva su di me, che io ero la sua bambina, perciò non potevo darle altro nome se non quello di mamma, perché questo nome mi sembrava ancora più tenero di quello di madre. Con quale fervore l'ho pregata di custodirmi sempre e di realizzare presto il mio sogno, nascondendomi all'ombra del suo manto virginale. Qui vedete la struttura biblica, memoria del passato, il presente e il futuro, come nell'Eucaristia, l'antifona di San Tommaso, il memoriale della passione, la grazia nel presente e pegno della futura gloria. E lì vedete cosa vive lì, ai piedi, in questo santuario, ai piedi della statua della Madonna delle Vittorie, la conferma di questa grazia del passato, del sorriso, una nuova esperienza ancora più intensa, senza niente di straordinario, della maternità di Maria, la decisione di chiamare mamma, ciò che non si fa in Francia, e per il futuro nascondermi all'ombra del manto virginale, per lei sarà il Carmelo, poi parla di San Giuseppe affidando anche alla sua protezione questo viaggio a Roma. Il racconto della professione religiosa di Teresa, vedete, 2 righe che uno potrebbe leggere superficialmente, che in realtà aprono un mondo. Uno dei testi più importanti sulla piccolezza evangelica. Guardate, quella professione è fatta l'8 settembre. Che bella festa la Natività di Maria per diventare la sposa di Gesù. Era la piccola Santa Vergine di un giorno che presentava il suo piccolo fiore al piccolo Gesù. Ed è Teresa stessa che ha sottolineato 3 volte piccolo, piccolo, piccolo. Dunque per lei la professione è un vero matrimonio spirituale e dunque vedete la piccolezza di Teresa con il simbolo classico del fiore principale, lei, ma dunque avvolta tra la piccolezza di Gesù e la piccolezza di Maria. Dunque e vedremo proprio un'insistenza sulla piccolezza di Maria. Ecco. E l'offerta all'amore misericordioso come vittima di olocausto il 9 giugno 95, testo che si trova alla fine della storia di un'anima che Teresa offre a tutti i battezzati. Si diventa veramente discepoli di Teresa quando facciamo questa offerta. E vedete, in poche parole, mette la sua offerta nelle mani della Madonna. A lei abbandono la mia offerta, alla Trinità, e dunque chiede non posso ricevere la Santa Comunione tanto spesso come desidero, ma Signore, non sei tu onnipotente, resta in me come nel tabernacolo, non allontanarti mai dalla tua piccola ostia. In Teresa c'è un riferimento continuo all'Eucaristia, specialmente alla comunione, ma anche alla presenza reale, e questo desiderio di custodire in sé la presenza di Gesù, contro una visione superficiale che questa presenza scompariva subito, di essere come un tabernacolo vivente. Adesso sto studiando molto questa spiritualità eucaristica di Teresa e ho messo tra parentesi vedere la consacrazione a Gesù per Maria di San Luigi Maria di Montfort. Ieri padre Attard ha parlato molto bene di questo capolavoro, il trattato della devozione a Maria, che non è per niente un'opera devozionale, è un trattato, ma che finisce con una proposta al lettore di una consacrazione, cioè darsi interamente
a Gesù nello Spirito Santo attraverso le mani e il cuore di Maria. E così la storia di un'anima finisce con questa offerta all'amore misericordioso. Poi la fuga in Egitto è una delle operette teatrali di cui mi sono ispirato. Teresa è anche la mia maestra per il teatro, deve fare qualcosa anche di simpatico, scherzoso e fantastico alle volte, ma per dare un messaggio spirituale forte. E dunque ho scritto una chiave di lettura di questa operetta perché si potrebbe leggere, non vedere la profondità. La salvezza del criminale Pranzini, raccontata al centro del manoscritto A, subito dopo la grazia di Natale, è per Teresa la prima e fondamentale esperienza di maternità spirituale. Solo che nel racconto non troviamo il nome di Maria, ma grazie a Dio la Santa ne esplicita la dimensione mariana nell'operetta teatrale La fuga in Egitto, RP6, quasi contemporanea del manoscritto A. È Maria stessa che dice a Susanna, la madre del piccolo Dimas, futuro buon ladrone del Vangelo, appena guarito dalla lebbra per la potenza divina di Gesù bambino. Le parole di Maria. Certo, coloro che voi amate offenderanno il Dio che li ha colmati di ogni bene. Tuttavia, abbiate fiducia nella misericordia infinita del buon Dio. È così grande da cancellare i più grandi crimini quando trova un cuore di madre che pone in essa tutta la sua fiducia. Gesù non desidera la morte del peccatore, ma che si converta e viva in eterno. Questo bambino, Gesù, che senza sforzo ha guarito vostro figlio dalla lebbra, lo guarirà un giorno da una lebbra ben più pericolosa. Allora un semplice bagno non basterà più, occorrerà che Dimas sia lavato nel sangue del Redentore. Gesù morirà per dare la vita a Dimas ed egli entrerà nel regno celeste nello stesso giorno del Figlio di Dio. E ho scritto si riconoscono tutte le espressioni più caratteristiche del racconto della salvezza di Pranzini. Allora, abbiamo parlato della fede di Maria, ma non c'è la fede senza la speranza e la carità. Chiaro, anche si parlava della fede in questo senso. Ma vedete, questo testo è ancora più l'espressione della speranza. Per Teresa di Lisieux, un cuore di madre. Questa operetta è l'opera più ricca sull'amore materno. Fa dialogare due madri, la Madonna, l'Immacolata, e questa povera mamma che è una peccatrice, una pagana, ma che si converte. Un cuore di madre per Teresa, un cuore che crede, un cuore che ama, ma soprattutto un cuore che spera contro ogni speranza la salvezza del figlio più disgraziato, più peccatore. Ed è uno degli aspetti più originali, più potenti di Teresa di Lisieux. Una speranza illimitata fino a sperare per tutti. È un tema che il grande teologo Balthasar ha ripreso, ma Teresa lo esprimeva in modo migliore e più semplice. Ecco, e finisco dunque con questo percorso, dunque testi che vi raccomando proprio di leggere, anche di pregare. Ultime parole del manoscritto B, implicitamente mariane. Questo è importante perché avete sentito anche quando Padre Emilio parlava di San Giovanni della Croce, non ci sono molti testi, ma in realtà si può vedere la Madonna dappertutto, nei testi di San Giovanni della Croce. Allora ci sono i testi esplicitamente mariani in Teresa di Lisieux, sono abbastanza numerosi, ma altri dove non c'è il nome della Madonna, ma si vede un'esperienza che è vissuta profondamente con Maria. Un esempio, quando lei, sempre nel manoscritto A, dice mi ha più rimesso che alla Maddalena, la peccatrice, perché mi ha rimesso in anticipo impedendomi di cadere. Questo è assolutamente vero per la Madonna, è salvata dal peccato, ma in modo tale, l'amore preveniente che proprio ha impedito il peccato di essere presente nella sua vita. La Teresa non è l'Immacolata Concezione, ma aveva la certezza di essere preservata e si lamenta di un falso romanticismo dell'epoca. Ho sentito dire che non si è mai trovato un'anima pura che ami più che un'anima penitente. Vorrei smentire questa parola. Cioè bisognerebbe fare tutti i peccati della Maddalena prima per poter amare veramente Gesù.
Questo certo è sbagliato. Poi esiste un'anima pura che ha amato Gesù ancora più che la Maddalena, è l'Immacolata, è la Madonna. Dunque, testo dunque che, se pensiamo all'Immacolata Concezione, l'amore preveniente che tolse. Ecco, allora lì vedete queste ultime parole del manoscritto B, pregherà a Gesù. O Gesù, perché non posso dire a tutte le piccole anime quanto la tua condiscenza è ineffabile? Sento che se per impossibile tu trovassi un'anima più debole, più piccola della mia, ti compiaceresti a colmarla di favori ancora più grandi se si abbandonasse con fiducia completa alla tua misericordia infinita. Queste righe sono scritte l'8 settembre, 6° anniversario della sua professione. La piccola Maria. Vedete, infatti esiste un'anima ancora più piccola di Maria, ancora più colma di grazia, ancora più abbandonata alla misericordia di Dio, è Maria. E così questo testo ci introduce immediatamente alla grande poesia. C'è un legame profondissimo tra questo manoscritto B, il capolavoro di Teresa, nel cuore della Chiesa, Io sarò l'amore. C'è un legame profondissimo con la poesia Perché ti amo Maria, seguiamo l'ordine cronologico, ed è la stessa sorella, anche madrina di Teresa, Maria del Sacro Cuore, che aveva chiesto a Teresa di scrivere il manoscritto B e che la stessa che chiederà in maggio del 97 a Teresa di scrivere il suo pensiero sulla Madonna. E vedete, nei due casi, e sono i testi più alti di Teresa, scrive delle preghiere. Allora è tanto importante per noi quando i santi ci lasciano dei testi in preghiera, noi dobbiamo pregare questi testi. E vi raccomando molto, proprio, ne dirò solo qualche parola per rimanere nel tempo di introduzione, ma vi raccomando soprattutto di pregare questa preghiera di Teresa che è proprio un gioiello. Lì avete una traduzione fedelissima, anche se l'italiano non è perfetto, ma conosco abbastanza la lingua originale, il francese, dunque ho cercato di fare una traduzione che corrisponde esattamente al suo testo, perché purtroppo spesso si fanno delle traduzioni devozionali, cioè mentre il linguaggio di Teresa è molto molto preciso, non usa mai una parola sbagliata o al posto di un'altra, dunque bisogna essere molto attenti. Allora, vedete, questa poesia, Perché ti amo Maria, forse è l'esempio migliore dell'ermeneutica evangelica, per usare una parola grossa, l'interpretazione del Vangelo in Teresa di Lisieux. E si potrebbe dire sola scrittura. Vengo da una famiglia calvinista, ma c'è un modo cattolico anche, proprio una mariologia che è unicamente evangelica, non usa altro testo. Ma certo il Vangelo letto nella Chiesa c'è tutto il dogma, c'è l'incarnazione, c'è la verginità di Maria, tutta la verità, ma semplicemente contemplata e unicamente attraverso il testo del Vangelo. Ci sarebbe tanto da dire sul contesto, perché Teresa si lamentava dei predicatori che parlavano della Madonna in modo sbagliato, parlando solo della grandezza in modo sbagliato, cose straordinarie, usando gli apocrifi, e allontanandola da noi, avevano dimenticato il principale privilegio della Madonna, che era la piccolezza. Gesù ha detto, chi si fa il più piccolo, questo è il più grande nel regno dei cieli. Allora, dunque, in questa poesia Teresa prende tutti i passi del Vangelo dove Maria è presente, in modo molto sintetico, vedete, e con questa chiave di lettura, ti amo, ti amo, ti amo. Era il battito del cuore di Teresa, il respiro della sua anima, Gesù ti amo. È morta dicendo, mio Dio vi amo, parlava Gesù, e nelle sue poesie, nelle sue preghiere, il grande ritornello è Gesù ti amo. Non è una cosa sentimentale, è l'atto della carità, dunque, lo Spirito Santo. Dunque. E allora questo ti amo, indirizzato a Gesù, avvolge anche Maria. E allora, dunque, Teresa legge il Vangelo con questo continuo Gesù ti amo, e tutti i passi dove Maria è presente, e vedremo è sempre Gesù con Maria e attraverso Maria, ti amo, ti amo. Allora lì, anche se studiate anche la teologia della carità nel grande San Tommaso d'Aquino, lui spiega benissimo che
la carità, l'amore ci fa uscire da noi stessi per unirci immediatamente all'essere amato. Dunque, mediante questo atto di amore, lo Spirito Santo rende Teresa contemporanea di tutti i misteri che sono rivelati nel Vangelo. Non è pia immaginazione, è comunione immediata nello Spirito Santo. Dunque, questa poesia è un capolavoro di realismo. Realismo dell'incarnazione, realismo eucaristico, realismo della lettura del Vangelo. Qualunque Teresa avrebbe voluto conoscere il greco e l'ebraico, avrebbe voluto anche studiare l'esegesi, ma qualunque siano tutti i lavori redazionali, non c'è dubbio che tutti questi santi testi del Vangelo ci fanno entrare veramente nel cuore di Gesù, nel cuore della Madonna. Allora, vedete qualche esempio. Dunque, le due prime strofe che sono come una introduzione. Oh, vorrei cantare Maria perché ti amo, perché il nome tuo sì dolce fa trasalire il mio cuore e perché il pensiero della tua grandezza suprema non saprebbe infondere all'anima mia timore. Se ti contemplassi nella tua sublime gloria, superando lo splendore di tutti gli eletti, che sono tua figlia, enfant in francese, non potrei crederlo, o Maria, davanti a te abbasserei gli occhi. Occorre perché un figlio possa amare sua madre, che ella con lui pianga, condivida i suoi dolori. Oh madre mia cara, sulla straniera sponda per attirarmi a te, tu hai versato tante lacrime. Meditando la tua vita nel Santo Vangelo, oso guardarti e avvicinarti a me. Il credermi tua figlia non mi è difficile perché ti vedo mortale e sofferente come me. Allora, purtroppo un problema di traduzione. In italiano non esiste l'equivalente del francese, la distinzione tra enfant e fils o fille. In francese è come in greco. In greco abbiamo uios, il figlio, e teknon, che sarebbe figlio bambino, che fa riferimento al parto. La Madonna dice a Gesù bambino, teknon, figlio mio, bambino mio, perché hai fatto questo? Mon enfant. Allora lì la parola enfant si deve tradurre in italiano ogni tanto figlio o bambino, poi è neutrale in francese, si usa ugualmente al maschile e al femminile. Purtroppo questo non si può rendere nella traduzione italiana. Allora vedete, proprio Teresa lì, proprio chiaramente posizione contro il modo di predicare del suo tempo, che allontanava Maria, sempre sublime, gloria, eccetera. No, tutta vicina. Dunque quella è la vita nel Vangelo. Apre il Vangelo non farà altro che, e possiamo dire, entrare nel cuore di Maria unicamente attraverso il Vangelo, ma non letto superficialmente, letto con questa chiave, ti amo, che fa entrare veramente nel cuore della Madonna. Allora vedete le tre strofe sull'Annunciazione, che sono molto belle, dunque commenta il testo di Luca, Maria, la verginità, la scelta, la decisione di verginità, la strofa quarta, la realtà dell'incarnazione, fa riferimento anche al prologo di Giovanni, il verbo si è fatto carne. Allora lo spirito d'amore comprendoti della sua ombra, il figlio uguale al padre si è incarnato in te. I testi in corsivo sono solo sottolineati da Teresa stessa nel manoscritto. Abbiamo l'autografo, pensava anche a una futura pubblicazione. Là già pensavo che questi testi sarebbero stati stampati. La cosa molto caratteristica è che contemplava Maria all'incarnazione e si appropria la stessa realtà parlando della comunione eucaristica. Vedete la strofa quinta. Oh Madre beneamata, malgrado la mia piccolezza, come te possiedo in me l'Onnipotente. Ma io non tremo vedendo la mia debolezza. Il tesoro della madre appartiene al figlio. E sono tua figlia, o Madre mia cara. Le tue virtù e il tuo amore non sono forse miei? Così quando nel mio cuore discende l'ostia bianca, Gesù, il tuo dolce agnello, crede di riposare in te. Vedete, la comunione eucaristica si identifica a Maria nel mistero della incarnazione.
il vero corpo, il realismo eucaristico, verum corpus natum de Maria Virgine. Poi le strofe, dunque, sempre un'insistenza sulla vicinanza, Maria vicina, Maria imitabile per tutti. Vedete, strofa sesta, tu me lo fai comprendere, non è impossibile seguire i tuoi passi, o Regina degli eletti. La stretta via del cielo tu l'hai resa visibile, praticando sempre le più umili virtù. Accanto a te, Maria, amo restare piccola. Ecco, vedete, maestra della piccolezza. E dunque, allora, la visitazione, il Magnificat, e allora guardate anche il testo di Matteo 1, il dramma sicuramente che vive San Giuseppe, sa che questo figlio non viene da lui, Maria è incinta, pensa a ripudiarla e Dio parla. Allora guardate come ne parla. Strofa 8. Quando il buon San Giuseppe ignora il miracolo che tu vorresti nascondere nella tua umiltà, tu lo lasci piangere vicino al tabernacolo che vela del Salvatore la divina bellezza. Oh, quanto amo Maria al tuo eloquente silenzio, per me è un concerto dolce e melodioso che mi mostra la grandezza e l'onnipotenza dell'anima che aspetta il suo soccorso solo dai cieli. Maria non ha spiegato, non ha cercato, ha lasciato parlare Dio. E vedete com'è bella anche l'immagine di Maria incinta come il tabernacolo che porta il Verbo incarnato. Le due strofe sulla Natività anche sono molto belle. Più tardi a Betlemme, o Giuseppe e Maria vivedo respinti da tutti gli abitanti. Nessuno vuole accogliere nella sua locanda dei poveri stranieri. Il posto è per i grandi. Il posto è per i grandi ed è una stalla che la regina dei cieli deve partorire un Dio. Oh, madre mia cara, quanto ti trovo amabile, quanto ti trovo grande in sì povero luogo. Quando vedo l'Eterno avvolto in fasce, quando sento del Verbo divino il debole grido, oh, madre mia cara, non invidio più gli angeli, poiché il loro potente Signore è il mio caro fratello. Quanto ti amo, Maria, tu che sei le nostre sponde hai fatto sbocciare questo divino fiore. Quanto ti amo ascoltando i pastori e i magi e conservando con cura ogni cosa nel tuo cuore. Vedete questo ritornello? Ti amo, ti amo, ti amo Maria, che è ripetuto. E allora lì vedete come parla della grandezza di Maria. Proprio non dimentica mai la grandezza della Madre di Dio nella povertà estrema, nella piccolezza. E lì avete anche un concentrato della cristologia di Teresa. Gesù neonato, l'Eterno nelle fasce. Il debole grido del Verbo divino, una cristologia perfettamente, direi, quella della Chiesa. Allora poi la presentazione al Tempio, sempre mescolata con le altre donne, la semplicità di Maria, la fuga in Egitto, dunque, e allora questo momento doloroso di cui si è già parlato, Bruno che ne ha parlato ieri, Gesù ha 12 anni. E guardate come Teresa riprende forse le strofe più originali della poesia. Si trovano qui 15 a 17. Il Vangelo mi insegna che crescendo in sapienza a Giuseppe e a Maria Gesù resta sottomesso e il mio cuore mi rivela con quale tenerezza egli obbedisce sempre ai suoi cari genitori. Adesso io capisco il mistero del Tempio. Le parole nascoste del mio amabile Re, Madre, il tuo dolce figlio vuole che tu sia l'esempio dell'anima che lo cerca nella notte della fede. Poiché il Re dei cieli ha voluto che la madre sua fosse immersa nella notte e nell'angoscia del cuore. Maria, è dunque un bene soffrire sulla terra. Sì, soffrire amando è la più pura felicità. Tutto quel che Gesù mi ha dato lo può riprendere. Digli che mai con me deve farsi scrupolo, può ben nascondersi a consento a attenderlo, fino al giorno senza tramonto, ove si spegnerà la mia fede. Maria nella notte della fede. E proprio sappiamo dal manoscritto C questo meraviglioso e terribile racconto nelle prime pagine quando Teresa descrive ciò che sta vivendo per la salvezza, porta nel suo cuore l'ateismo moderno, in una fede eroica, chenosi della fede, diceva Giovanni Paolo II riguardo a Maria accanto alla croce, ma Teresa condivide
non è che proietta la sua esperienza su Maria, ma ha la certezza di condividere dal di dentro l'oscurità della fede di Maria. E vedete, continua, 17, forse la strofa più rivoluzionaria. Io so che a Nazareth, madre piena di grazie, vivi molto poveramente, non volendo di più. Né rapimenti, miracoli, estasi abbelliscono la tua vita, regina degli eletti. Il numero dei piccoli così grande sulla terra che possono senza tremare verso di te alzare gli occhi e per la via comune, tutto sottolineato da Teresa, incomparabile madre che ti piace camminare per guidarli ai cieli. Vedete la piccolezza evangelica, niente di straordinario. Questa è la via di Maria, è proprio per tutti i piccoli. Ecco, e allora continua, nell'attesa del cielo, o madre mia cara, voglio vivere con te, seguirti ogni giorno. Contemplandoti mi immergo rapita, scoprendo nel tuo cuore abissi di amore. Poi ha parlato del dolore, parla anche della gioia, degli sposi di Cana, il miracolo, non nasconde la difficoltà, sembra, Gesù in un primo tempo sembra spingere la preghiera di Maria. C'era un particolare che non ho sottolineato nella strofa 15, quando Teresa dice il Vangelo mi insegna e il mio cuore mi rivela. Vedete, il Vangelo mi insegna, ma il Vangelo letto con il proprio cuore, quelli vanno insieme. E poi arriviamo allora alla croce. E 22, poi così finisco, tu ci ami Maria, 22, tu ci ami Maria come Gesù ci ama e acconsenti per noi ad allontanarti da Lui. Amare e dare tutto e dare se stesso. Tu hai voluto mostrarcelo restando il nostro appoggio. Il Salvatore conosceva l'immensa tua tenerezza, sapeva i segreti del tuo cuore. Rifugio dai peccatori è a te che Egli ci affida quando lascia la croce per aspettarci al cielo. Qui abbiamo una delle più belle definizioni dell'amore, amare è dare tutto e dare se stesso. Teresa ha la genialità delle formule lapidarie, Gesù la mia gioia è amare te, cioè queste formule brevi, semplici e profondissime. Quella. E poi dunque l'ultimo particolare del Vangelo, anzi si limita ai 4 Vangeli, non prende il testo degli Atti e degli Apostoli, ha voluto limitarsi ai 4 Vangeli, basta il silenzio del Vangelo, Gesù racconterà in cielo, bisogna aspettare, non inventare cose straordinarie come facevano gli apocrifi. E vedete l'ultima strofa. Ben presto io l'ascolterò questa dolce armonia, ben presto nel bel cielo io verrò a vederti. Tu che venisti a sorridermi alla mattina della mia vita, torna a sorridermi ancora, madre, ecco la sera. Non temo più il fulgore della tua gloria suprema, con te ho sofferto e voglio adesso cantare sulle tue ginocchia, Maria, perché ti amo, et ripetere per sempre che sono tua figlia. Chanter sur tes genoux, pourquoi, Marie, pourquoi je t'aime, et redire à jamais que je suis ton enfant. Qui vedete la memoria del passato, questa struttura biblica, fa memoria di questa prima grazia dell'infanzia, il sorriso della Madonna, alla mattina della mia vita. La sera, Teresa la grave malattia, morirà pochi mesi dopo, il 30 settembre, e vedete l'affermazione del cielo, sappiamo dal racconto del manoscritto C che è un'affermazione eroica, perché la sua prova, tentazioni, non dubbi, ma tentazioni fortissime contro la fede, portano proprio sull'esistenza del cielo. E scrive il credo con il suo sangue, cioè sono pronta a versare fino all'ultima goccia del mio sangue per confessare che esiste un cielo. Allora vedete l'affermazione del cielo, e dunque i 2 versi, tutto direi il riassunto di questo duplice ritornello che correva attraverso tutta la poesia, ti amo, sono tua figlia. Allora, carissimi amici, penso proprio che la piccola Teresa ci dà un tesoro, che forse è uno dei testi più belli sulla Madonna, direi proprio sulla vita mistica della Madonna, così semplice e così profonda, che vuole condividere con ciascuno di noi, i suoi figli. Grazie.
Grazie Padre François-Marie Lettel per averci portato a leggere così sapientemente la Mariologia di Teresa di Lisieux. Ci ha colpito la tua competenza, ma anche il tuo entusiasmo che ci spinge a riprendere di nuovo, per chi già conosce questa poesia, o a prenderla per la prima volta per chi ancora non la conosce e meditarla, perché effettivamente questo testo, scritto pochi mesi prima di morire, come ha appena ricordato padre François, di Teresa di Lisieux, forse è la più alta mariologia esistente fino a questo momento, compresi i grandissimi autori. Perché? Perché è tutta unicamente basata sul Vangelo. La più alta mariologia, la più alta esegesi. Lei che sognava di essere un'esegeta, forse non sarebbe arrivata a questa altezza se avesse studiato il greco e l'ebraico come abbiamo fatto noi, e che ci limitiamo spesso alla filologia. È bello quello che ha sottolineato nella 15ª strofa, dove ha detto: il Vangelo mi insegna e il mio cuore mi rivela. Anche il Vangelo vale poco se non ci parla. Ovviamente vale nella sua oggettività, è lì perché noi peschiamo dal Vangelo, ma finché questo Vangelo non diventa risonanza per noi, per me, è morto perfino il Vangelo. Allora, dedichiamo adesso pochi minuti alla riflessione. Abbiamo tutti questo foglio della poesia, bella e lunga. Ciascuno, io invito a scegliere una strofa, leggersela e vedere come magari viverla nella sua vita. Saltiamo la condivisione con il vicino e, visto che il tempo si fa breve, diamo qualche minuto a qualche domanda, poi terminiamo con la preghiera. Fatevi coraggio, altrimenti dovrà fare una domanda a padre Luis Jorge.
Sì, perché proprio la mariologia dell'epoca, era una mariologia esclusivamente trionfalistica, sempre privilegi, sublime, gloria, eccetera. E allora lì, proprio interessante, è importante, direi è totalmente biblica, respira la parola di Dio, è penetrata, e quella affermazione di Gesù, prendendo un bambino nel testo di Matteo, quello che si farà piccolo è quello che è il più grande nel regno dei cieli. Allora direi, la domanda è buona perché la piccolezza assoluta è quella di Gesù. L'ultimo testo, ma non potevo citarlo lì, ma l'ultima lettera di Teresa, lettera 266, è un'immagine che ha scritto per il suo fratello spirituale, Bellier, futuro sacerdote, che rappresenta Gesù bambino nell'ostia consacrata nelle mani del sacerdote. E ha scritto accanto: non posso temere un Dio che per me si è fatto così piccolo, lo amo perché è soltanto amore e misericordia. Per lei, come San Francesco diceva che l'Eucaristia era il sacramento della povertà di Dio. Guardate, fratelli, la povertà di Dio, si può dire per Teresa di Lisieux, scusate, il sacramento della piccolezza di Dio. Allora direi che l'amore, proprio dell'amore, è abbassarsi, dice Teresa. Allora Maria è la più vicina a Gesù, è lui che è il più grande in assoluto, è il figlio di Dio, che è assolutamente all'ultimo posto. Ma Maria è la più vicina a Gesù in questo cammino. Direi accanto a Gesù piccolo, proprio la piccola Maria che offriva il suo piccolo fiore al piccolo Gesù, ed è per questo è la più grande nella visione proprio evangelica, cristologica. Queste parole toccano l'originalità della fede cristiana, che è difficile da assimilare, è difficile credere fino in fondo che Dio si è fatto davvero come noi, in tutto simile a noi eccetto il peccato. Questa è la piccolezza di Dio, di cui Teresa non ha più paura. Leggo gli ultimi 2 versetti della seconda strofa della poesia di Teresa, dove sentite il coraggio e la fiducia ovviamente che ha Teresa quando dice: credermi tua figlia, sta parlando con Maria, non mi è difficile, poiché ti vedo mortale e sofferente come me, mortale e sofferente come me. Sant'Agostino, San Tommaso hanno detto cose stupende, ma forse questo coraggio non l'hanno avuto, non lo so, ma sì, mi sembra che, ed è un coraggio che dà coraggio a noi, che deve dare coraggio a noi. Il credermi tua figlia non mi è difficile, poiché ti vedo mortale e sofferente come me. Sì, credo che lì, vedete, una lettura superficiale di questo testo, si potrebbe dire, Teresa proietta la sua esperienza sulla Madonna, immagina la Madonna a partire da ciò che vive. Invece è tutto il contrario. Lei ha la certezza di condividere realmente l'esperienza della Madonna. E direi l'aspetto, soprattutto, forse uno degli aspetti più impressionanti di Teresa, questo cuore di madre, quando chiama Pranzini il mio primo figlio. Proprio Gesù ha dato, vedete, dicevo, il racconto di Pranzini, un testo implicitamente mariologico, perché Teresa, quando ha deciso di tenersi ai piedi della croce spiritualmente, per raccogliere il sangue di Gesù, spargerlo sulle anime, specialmente le più bisognose e più in pericolo, Gesù dice: donna, ecco tuo figlio. E niente di straordinario, tutti i giornali parlano di questo mostro, è lui. E Teresa lo chiama mio primo figlio. E afferma la certezza che sarà salvato anche senza confessione, anche senza nessun segno di penitenza. E dice: tanta fiducia avevo nella misericordia infinita di Gesù.
Allora, nel testo che ho citato della fuga in Egitto è bellissimo perché lì proprio risale al cuore di Maria. È Maria che dice alla Chiesa, a ogni madre, a ciascuno di noi, abbiate fiducia nella misericordia infinita del buon Dio, quando trova un cuore di madre che mette in essa tutta la sua fiducia. Dunque tutt'altro che proiettare le sue idee, ma la certezza veramente, anche attraverso il suo cuore di donna, di conoscere dal di dentro il cuore di Maria. Questo mi sembra molto importante e molto bello. Bene, credo che a questo punto abbiamo capito abbastanza. La preghiera la voglio fare leggendo le prime 2 strofe di questa poesia, che è una preghiera, come ha detto Padre Letel, e che può diventare la nostra preghiera. Non lo leggiamo insieme, la leggo io. Vorrei cantare perché ti amo, Maria, perché il nome tuo sì dolce fa trasalire il mio cuore e perché il pensiero della tua grandezza suprema non saprebbe infondere all'anima mia timore. Se io ti contemplassi nella tua sublime gloria, superando lo splendore di tutti gli eletti, che sono tua figlia, non potrei crederlo. O Maria, davanti a te abbasserei gli occhi. Occorre, c'è bisogno, affinché un figlio possa amare sua madre, che lei pianga con lui, condivida i suoi dolori. O madre mia cara, sulla straniera sponda, per attirarmi a te, vuol dire su questa terra, per attirarmi a te tu hai versato tante lacrime. Meditando la tua vita nel Santo Vangelo, oso guardarti e avvicinarmi a te. Il credermi tua figlia non mi è difficile, poiché nel Vangelo ti vedo mortale e sofferente come me.